Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Non faccio scherzi eh. Eh, non riesco a spingere la porta. Sì, sì, tranquillo. Era chiusa poi. Ah, e lo aveva aperto? Vabbè. Mi faccio un attimo eh... Cpr. No, sì, ma c'è... No, non penso. Non faccio scherzi eh. Quindi levole all'avvocato? Ma? Prendo il reddito di Cetti e di Nansa. Toro, Mertinenz, Coccodrillo, suono di destra. Domani il Milan vince. A Sanremo, Parenna e Palla. Tutti in fila indiana. Par Nepal. Forza Juve che schifo. La chiavo tutta gli esce... Lo zio in Molise. Eurotrack, Simuletro, due viaggio. Eccomi ero a cena. Panettone, Indo o Toast. Go, li, go, li, go. Server, se staresti attento... Sapresti anche che server è. Non ci vuole tanto a capire. Comunque sto su Italy full rp. No, Ni, non c'è nessuno, ragazzi. Per fare il carabinista. Sto qua parlando poco. For cause. Eh, la live la devo continuare, ragazzi. Non è che posso rimanere fermo. Cioè, comunque io sto in live e vi devo far divertire. Non è che posso stare lì e fermo. Aspetta... Aspetta... Scorso... Ok. Ok. Let's go. What the fiollezza è detto. Vai frate va già lì, vai, ci fai a cattacare Cazzo, mi sa che se dovremmo saremo tra l'altro avessero un riflesso lo dovrei, lo sa Eh vabbè, capirai, tanto lo stai facendo Che stanno a cantare di che pover No, a me piace la canzone a loro No, no, non ti voglio bene, hai rotto il cazzo Tre quarti di palla è fatto, basta Ma io gli dai un tremando a questo, per cortesia Tu piaci Raccomando, sii forte Un mazzo Prendzino che sto gioco nuoce alla chiesa Ma come nuoce alla chiesa Ah, vabbè, si Vabbè, vabbè, ti ho sentito se tu stai sentito a me La bra Mamma mia, ce la ride, ce la ride pure questa Cioè, ma vi rendete conto, vai giù, ma che schifo Tutto organizzato a tavolino, vai giù Non mi ha fatto votare, vai giù Allora, io vi dico solo una cosa Per benissimo da morire Un streamer grosso parla male di me Vengono qui e mi insultano Ma non sanno quello che io ho passato Quello che ho vissuto la mia vita E hanno il diritto di insultare una persona senza conoscere Solo perché uno streamer parla male di me Vengono qui Vi danno del cancro Mi danno del ciccione Mi danno beso Beso di merda Napoletano Ok, ma chi si sanno a metterlo con la coppia marocca AAAAAAAA Oh, carbone Guarda, ma è andato a basso, che fa? No, tengo carbone e metallo, cazzo Lo zulfo no Ci serve zulfo Ma come facciamo? Ma come facciamo? Ma io mi ha detto sta roba a ca Guarda, guarda chi sta roba Guarda, guarda Staghi nel roba Guarda, guarda Guarda sta roba Oh, in testa a Gerry Scotti In testa a Gerry Scotti Non ti preoccupare Non ti preoccupare Gerry Scotti Se vuotata la cosa Stà giù, stà giù, stà giù, stà giù, stà giù Stà là Oh, in testa Bresaula in testa presa una 115 metri su cammi le palle ti fanno pesce mano una mano e dimmi se ti piace mappi a roba tappi a roba ci stai tutti e due giri scotti giri scotti giri scotti ci sei rimasto male porca madonna un poverso c'è una stessa di coltività un ricottere guarda un riforme se c'è comprato ma adesso è molto ma l'ha giocato troppo bene oddio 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 che ha combinato presa una clippate clippate non ci credo non ci credo No io non ci credo, non ci sa credere Ma come ha fatto, come ha fatto assaggiare un coppolo? Fra io ho fatto metteci volta vicino con il cecchino Ma cissa, cissa Come ha fatto? In generale Non lo so ragazzi questa impressione Non lo so Non lo so ragazzi è un'impressione che mi sta passando così Non che ho visto qualcosa no Quindi non vi allarmate Calmi Perché ho tolto lo zucchero? In che senso? Non ho mangiato niente Non lo so ragazzi Non lo so ragazzi Non lo so ragazzi Non lo so ragazzi Oh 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 Il pesce Il pesce in c***o avete piccato? Pesce in c***o Intanto però la decisa ahahahahaha oddio Mamma capi sì ne vedi ad oggi vatsi vorru guito vai vatsi vorru guito bruno